Concentriamoci Io col cecchino non so quanto potrò fare Io cerco di pushare il più possibile Preghiamo Io sono brutto come il peccato, madonna No, perché sei diventato giallo Eh, da che lato? Due cecchini, non ti conviene Gli ho bruciati Che è quello lì al centro? Ho dovuto arrivare lì dal lato, ho il ragazzo al lato Merda, ma cecchinato Ti arriva col fucile a pompa Ma va a cagarmi se sono due qua a porto No, ho sbagliato Ho la fumogena sbagliata No, li ammazzavo Gli ho lanciato due fumogene ma c'ho quella sbagliata Porca troia Secondo me ci conviene passare da qui dentro Se loro cecchinano Eh, esatto Se loro cecchinano Vai qui Uno l'ho colpito Ne arrivano addosso Arrivano i danni un po' in ritardo Mi arrivano Preso, sta morendo Morto Vai, vai, è lì davanti Bella No, sta arrivando tutto in ritardo Perché qui No, fammelo prendere Preso Cioè se entri lì nel posto del cecchino Non ci può stare facilmente Ci mettiamo qua No, no, via Sono due da me Sono da pippo Da me, tu due da me Ti lascio una bombetta, Rebè Presi C'è uno lì a destra Che si sta nascondendo Avrà il fucile a pompa Esatto Scusa, Rebè No, il cecchino in fondo Che cazzo di arma c'hai? Bravo, bravo Uso la lanterna dell'io Ah Non so, forse mi conviene stare qua Teo, tu vai in quella posizione? No, da sinistra Da sinistra Bravo, Rebè Sono tutti qui, sono tutti qui Sono morto con la bruciatura del coltello da lancio Sono andati a rianimarlo Ah, tu sei morto Teo, non Nessuna cosa Cioè Niente, arrivano tutti Cioè che pistola stanno usando? Vernia comunque recupera vita per qualche oscuro motivo, eh Non so Eh, sta laggando Sta laggando Ah, ok Sì, sì, sì No, mi recuperava vita Ultima parola al 310 Bello giocare così però Eh Eh, qui al centro Hai rotto il cazzo per mia vacca dio Oh, dove è l'altro? Ce l'ho qui a destra ma non lo vedo Dietro, dietro Teo Oh, ma Vernia non muore Porco dio Non muore No Eh, andiamo a quale a sinistra Che c'ho la super Sì, sì Eh, non so da dove compaiono loro tecnicamente Quindi Sì Sì, sono andati a destra S Eh, perché qui riesco a mirare un po' meglio con la super Non è facile da usare No, teo, non andiamo insieme No, no, no Mi sono fermato Oh, no, è Pippo Scusa No, è Vaffanquipa Mamma, è partito un missile a caso Occhio, l'ho sentito dietro, l'ho sentito dietro Tutti verità c'hanno È morto, è morto E infatti sta facendo tutto lui Sono lì A destra Ti stanno mirando Sulla mia luce stanno pusciando Stanno pusciando pistola d'oro il tipo Cosa è stato Un'altra pistola d'oro a destra No, no, occhio, ce l'ha ancora Che freccia di merda Non è morto Non è morto, incredibile Non è morto Sta morendo per la granata Ok Zucchiamelo, bastardo, che numero Che brutta freccia ha usato È andato a sbattere contro il muro Ma l'importante era vincere Tutto un numero incredibile Palle Ma anche loro ne hanno usate due di pistole d'oro, mi sa Se hanno la terza non so cosa ha Ah, anche bomba nuova Eh, ce n'è un altro là a sinistra C'è al centro Vai, pusha, pusha Lancia off un mod Sta morendo Cazzarola, chi l'ha vista? Rianimami Morta, morte, morte, morte Bella, bella Finita, no? Eh, abbastanza Anima rossa Ma te lo scriveva anche le altre volte? Te lo scriveva anche altre volte cosa trovavi? No Tanto adesso non droppa un cacchio E incominciamo dall'altro lato C'è uno con una pistola Ah, era a farcolunare Ah, compariamo qua Niente C'è un cecchino là, eh, Teo Dai, vai, tutti da pippo Occhio ai ragazzi che arrivano C'è, sei circondato, Teo Dov'è, dov'è, dov'è L'ho ucciso io L'ho ucciso te, non so come, Rebe Io ho sparato un colpo senza mirare a caso Non lo so, Rebe, non lo so Io ho fatto 47 assist Giuro, io Io ho sparato senza mirare Non sapevo neanche dove fosse Ho sparato e basta L'ho ucciso No, qui cecchinare non mi piace Eh, lo so Ma cazzo, mi ha fatto esplodere Mi ha attaccato la granata fusione, ragazzi Porco Dio C'è uno dietro ce n'ho Invisibile Sta arrivando col fucile a pompa Granata fusione Occhio, eh C'è uno invisibile che rompe i coglioni Aspetta, cazzo Quanto cazzo toglie 44 in testa, eh Va cazzo roia Mi spara cannella Cecchini tutti cecchini Farebbe no No, no, no Sta morendo per la granata Bravo Entraci proprio dentro la granata Aia Cos'è che fa così male? Morto, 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 morto Bravi, eh Bravissimi tutti No, sono loro che non ci hanno tenuto Nonostante c'è fosse uno sopra Sì, non ci hanno tenuto Però abbiamo reagito bene, cazzo Ecco il fucile a pompa Fatemi stare a me qua dentro Provate a prenderli Mi faccio fare io dai Ah no, protesso le pesanti Eh, come non do Eh, pensavo stessi dicendo Una strategia per le pesanti Sono qui comunque Sono sopra Io li provo a fare il giro di qui sotto Uno l'ho ammazzato Due ammazzati Quelli che hanno preso le pesanti Li ho ammazzati Cazzo c'ho detto di me Arrivo Oh, ci sono ancora i pesanti di là Sarà andato a prendere sicuro E io tengo questi qua ragazzi È qui alle pesanti Eh, sta andando addosso a voi Morto Bravo, Rebbe, bravo, bravo Perché di là non le avevamo preso? Beh, tu praticamente Rebbe me ne hai ammazzati Due, io ho solo dato un colpo e basta Eh, infatti Eh, volevo fargli il giro anche io agli altri Scusate, volevo fargli anche io il giro agli altri Ho sbagliato, sbagliato Però vabbè Eh, uno è entrato Pippo Ah, cos'è lì? Eh, ce n'è uno di fianco noi Infatti Ce n'è uno che usa tocco del male Ma si può essere così deficiente Ce n'è uno là Preso Primo colpo non so dove si è andato Scusa, eh Giusto per, ma io ti faccio una super Sì, sì, vai, vai, vai Dove è andato? Va bene, rimarci gli altri Io le stavo facendo sopravvivere Non so voi È qui a sinistra È qui a sinistra Sta andando dall'altro Io ti lancio una granata qua Adesso voglio vedere dove vai Dove vai? Dai, su, fatti sconfiggere Non fare troppo il difficile Sei diventato invisibile Sì, ti ho visto anche Poverini Da dove usci parco? Sì, c'è E il dilemma di Di star Di star Boh, è una roba blu Una bellissima roba blu Mi un salto è un passaggio E c'è Mie un salto è un passaggio Mi due